Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Duosol B. Braunavitun Italy SPA. Ultimo aggiornamento 14 gennaio 2021. Cos'ha Duosol? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Duosol durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci esteri. Cos'ha Duosol? Duosol ha un farmaco a base del principio attivo soluzioni per emofiltrazione, appartenente alla categoria degli emofiltrati e nello specifico emofiltrati. È commercializzato in Italia dall'azienda B. Braunavitun Italy SPA. Duosol può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Duosol è 2 sacche 5000 ml. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare B. Braunavitun AG. Concessionario B. Braunavitun Italy SPA. Ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe C. Principio attivo. Soluzioni per emofiltrazione. Gruppo terapeutico. Emofiltrati. Forma farmaceutica. Siringhe pre-riempite / fiala più siringa. Indicazioni. La soluzione pronta per l'uso è indicata per l'impiego in pazienti con insufficienza renale acuta di qualunque origine che necessitano di emofiltrazione continua. Posologia. L'uso delle soluzioni per emofiltrazione in pazienti con insufficienza renale acuta deve essere affidato a un medico esperto in questo tipo di trattamento. Posologia. La velocità di filtrazione prescritta dipende dalle condizioni cliniche e dal peso corporeo del paziente. Se non diversamente prescritto, si raccomanda una velocità di filtrazione di 20-25 ml/kg di peso corporeo per ora per la rimozione dei prodotti di scarto del metabolismo normalmente escreti nell'urina, in funzione delle condizioni metaboliche del paziente. La dose volume è a discrezione del medico, poiché il volume di sostituzione dipende dall'intensità del trattamento eseguito e dalla quantità di fluido che deve essere sostituito per ottenere l'equilibrio dei fluidi. Popolazione pediatrica. Le raccomandazioni posologiche sopra riportate sono valide anche per la popolazione pediatrica. Modo di somministrazione. Uso endovenoso. La soluzione per emofiltrazione pronta per l'uso deve essere preparata aprendo la saldatura intermedia. La miscelazione si ottiene girando la sacca per 5 volte. Per ulteriori istruzioni, vedere paragrafo 6. La soluzione per emofiltrazione pronta per l'uso va infusa nella circolazione extracorporea tramite una pompa per infusione. Durante il processo di emofiltrazione, la soluzione per emofiltrazione sostituisce l'ultrafiltrato rimosso dal sangue tenendo in considerazione il bilancio globale di liquidi. Il trattamento per l'insufficienza renale acuta viene eseguito per un periodo di tempo limitato e termina quando la funzione renale è completamente ripristinata. Controindicazioni specifiche per la soluzione per emofiltrazione pronta per l'uso. Ipokaliemia, alcalosi metabolica per l'emofiltrazione in generale. Insufficienza renale acuta con condizione di ipercatabolismo marcato, quando i sintomi uremici non possono più essere corretti dall'emofiltrazione. Inadeguato flusso sanguigno dall'accesso vascolare. Tutte le condizioni di aumentato rischio emorragico dovuto ad anticoagulazione sistemica. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Lo stato emodinamico, il bilancio dei fluidi, il bilancio elettrolitico ed acido base, la glicemia e i livelli di urea e creatinina plasmatica devono essere attentamente monitorati prima e durante l'emofiltrazione. Vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. La concentrazione ematica di prodotti medicinali filtrabili, ad esempio prodotti medicinali con bassa capacità di legare proteine, può essere ridotta durante il trattamento e quindi, se necessario, deve essere iniziata. Vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Duosol durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Duosol durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Non vi sono dati relativi all'uso di Duosol in donne in gravidanza o provenienti da studi sugli animali. Tuttavia, poiché tutti i componenti della soluzione per emofiltrazione sono sostanze, vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Non pertinente. Effetti indesiderati. Non sono state segnalate reazioni avverse che potrebbero essere associate alla soluzione tamponata con bicarbonato per emofiltrazione.
Tuttavia, le seguenti reazioni avverse possono derivare dal trattamento o dalla soluzione utilizzata. Vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Dopo l'uso alle dosi raccomandate non sono state riportate situazioni di emergenza. Inoltre, la somministrazione della soluzione può essere interrotta in qualsiasi momento. Se il bilancio idrico non ha calcolato e monitorato in modo accurato, si possono verificare sia iperidratazione sia disidratazione, che si manifestano con variazioni della pressione sanguigna, della pressione venosa centrale, della frequenza cardiaca e della pressione arteriosa polmonare. In caso di iperidratazione, l'ultrafiltrazione deve essere aumentata e la velocità e il volume della soluzione per emofiltrazione infusa devono essere ridotti. In caso di grave disidratazione, l'ultrafiltrazione deve essere ridotta o sospesa e il volume della soluzione per emofiltrazione infusa deve essere aumentato in modo appropriato. Può verificarsi un sovradosaggio di bicarbonato se viene somministrato un volume eccessivo di soluzione per emofiltrazione, e questo può portare ad alcalosi metabolica, riduzione del calcio ionizzato o tetania. Il trattamento con dosi eccessive può causare insufficienza cardiaca con gestizia o congestione polmonare e determinare disturbi delle concentrazioni elettrolitiche e dell'equilibrio acido-base. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Emofiltrati, codice ATC. B05ZB. Principi base dell'emofiltrazione. L'acqua e le sostanze disciolte, come le tossine uremiche, gli elettroliti e il bicarbonato, sono rimossi dal sangue tramite ultrafiltrazione durante. Proprietà farmacocinetiche. La soluzione per emofiltrazione è pronta per l'uso da utilizzare per infusione endovenosa. La distribuzione degli elettroliti e del bicarbonato dipende dalla necessità, dalle condizioni metaboliche e dalla funzionalità renale, dati preclinici di sicurezza. Non sono stati effettuati studi tossicologici in quanto tutti i componenti della soluzione per emofiltrazione sono sostanze fisiologiche atte a ripristinare i componenti essenziali del plasma rimossi attraverso l'emofiltrazione. Elenco degli eccipienti. Soluzione elettrolitica, comparto piccolo. Acido cloridrico al 25%, per l'aggiustamento del pH. Acqua per preparazioni iniettabili. Soluzione con bicarbonato, comparto grande. Diossido di carbonio, per l'aggiustamento del pH. Acqua. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.